Ciao a tutti e bentornati e benvenuti su Fanat Gogo Reloaded. Oggi torneremo a parlare di Transport Fever 2. In qualche video fa dicevo com'è possibile, ci sono due versioni diverse. Sì, perché in un computer avevo delle opzioni in fase di gioco che non avevo su quell'altro. Un'opzione esattamente per costruire le città, l'opzione di, che avevo sul map editor, ma non avevo poi su fase di gioco che invece su quell'altra versione avevo. Appunto, la risposta è che sono due versioni diverse. Ma io questo problema l'ho risolto perché su Workshop, su Steam, ho trovato un mod che appunto abilita questa cosa che mancava. E ve lo voglio far vedere, ve lo propongo perché potrebbe essere una soluzione per chi cerca come me una elaborazione di città, perché con questo nuovo mod si possono creare veramente dal nulla delle città gigantesche cambiando molti parametri. Vi lascio la visione del video, grazie, alla prossima. Eccoci qua, Advanced Town Builder. Praticamente l'abbiamo cercato su Steam nei vari mod che si installano da soli. Vedete, con questi parametri possiamo regolare in modo da creare delle città anche gigantesche. Qui c'è la descrizione in inglese, ma una volta installato praticamente è facilissimo, lo si trova poi nel fase di gioco, non più in map editor ma in fase di gioco. Esattamente il bello della novità è questo, è quello che cercavo io. Ed ora vediamo come installarlo. Prima di tutto bisogna andare sul load game del Transport Fever e selezionare l'ultima città, la prima città disponibile. Qui ci sono tutti i vari, su Select ci stanno tutti i vari mod preinstallati, ce ne sono tantissimi. Verso la fine troveremo questo che abbiamo appena installato, perché si installa da solo, basta fare l'accettazione diciamo su Steam. Vedete, qui ci descrive anche che tipo di mod è, e facciamo partire il gioco. Facendo partire il gioco viene caricato il tutto con i nuovi mod preinstallati. Questa è la città che avevo, Batastyle si chiama, tanto per cambiare. Vedete, è di per sé già gigantesca, però vediamo che con questo nuovo tool lo potremo aumentare ancora di più, potremo fare tutte le città che vogliamo. Le troviamo qui sui mezzi di superficie. Abbiamo l'icona proprio specifica che ci fa vedere la costruzione delle città. Qui abbiamo i parametri che possiamo settare, il massimo, il minimo e tutto quello che è. Dicevo, la troviamo in mezzo alle strade, la costruzione delle strade. Cambiando i parametri, come ci pare, potremo creare città piccole, come potremo creare città grandi e così via. Non fate caso a questo punto esclamativo, e posizioniamo all'incirca dove vuole essere, dove vogliamo creare la nuova città. Oh, e cliccando su No Name viene creata una città senza nome, che vuol dire che poi successivamente possiamo editarne il nome come ci pare o lasciarla così. Quindi praticamente farà parte, come se fosse una nuova zona, un nuovo quartiere di questa città che già abbiamo nella mappa. Io ne sto mettendo più di una, poi questo mano a mano si formerà, è un po' lento, però come vedete si sta formando proprio come se fosse il map editor. Ma qui non è il map editor, ripeto, questo è proprio la sessione di gioco, ed è questo il bello. E adesso facciamo un po' di navigazione su questa mappa, vediamo dove possiamo mettere altre città, magari cambiando i parametri. E qui possiamo scegliere se avere più residenti, più commerciali o più industrie. Io di solito metto molti residenti, così posso far incrementare la popolazione e creare nuove linee di trasporto. Mettiamo qualcosa qui in mezzo ai pini, qua in mezzo alla foresta, e creiamo qualcosa. La posizione non è proprio precisissima, ma varia un pochino. Forse credo che sia un difetto del mod in per sé. Comunque, alla fine quello che mi interessa è che funziona, insomma. Ecco, sta creando la città, eccola qua. L'abbiamo scelta di medie dimensioni, no, di piccole, perché 50 ecco, si è formata, ovviamente senza nome. Però andiamo sull'editor, vedete, non c'è nome, ci dà già 372 abitanti questa sezione almeno. E qui possiamo creare nuova città, il nome nuova città o new city, quello che sia, ho sbagliato a scrivere, e ci fa vedere tutto statisticamente parlando, tutto quanto. E quindi questo è un sistema, ovviamente più caricheremo la mappa, più la caricheremo di città nuove, più andrà lento il gioco. Quindi teniamo presente che computer abbiamo, che quantità di memoria abbiamo, perché qui la mappa poi, la mappa di gioco diventerà alla fine molto pesante.
E poi abbiamo tutti gli altri mod già installati, fra cui ce n'è uno simpatico che riesco a farvi vedere forse. Praticamente quello di mettere la segnaletica sulla strada. Non so se l'avevo già fatto vedere o non me lo ricordo. Comunque nel dubbio vediamo se riesco a farlo vedere. Perché è un mod aggiuntivo, sempre quello preso ovviamente da Steam, dal workshop di Steam. È questo, con questo cancelletto, questo diesis, tasto famoso, tasto cancelletto. Basta posizionarlo sulla strada, eccolo qua. Poi qui ci sono dei parametri che ci fanno regolare il colore, la dimensione del testo, la distanziatura, eccetera, la posizione e tutto quanto, ma basta cliccarci sopra per editarlo e scriverci il testo che vogliamo. Qui in basso a sinistra c'è una casellina vuota, eccolo qua, scriviamo per esempio bus. Eccolo qua, e si è formato bus. Quindi possiamo anche giostrarci la segnaletica sull'asfalto proprio, sulla strada stessa. Credo che per ora sia tutto. Andiamo un po' a vedere un attimo la mappa. Vediamo che tipo di treno ci abbiamo. Il treno giallo, sapete che il mio colore preferito è giallo. Non so che cosa significhi, però vabbè. Qui abbiamo un TR1, sta entrando in città. Vediamo un'occhiata alla stazione com'è. Fra l'altro, io ho fatto un'altra mappa. Nel frattempo, qui c'è una stazione addirittura di 12 binari. E stranamente mi si è fermata, non riesco ad andare avanti. Ma vediamo se la riesco a risolvere, poi casomai ve la proporrò. E questa è la città. Vediamo quanto. C'è un po' di tranquillità, non c'è molto caos a quello che vedo. Stranamente. Ah, però lì abbiamo anche nuovi asset qua. Per esempio, la biglietteria, il display con le partenze. I tornelli abbiamo, sono tutti mod che ho installato appunto tramite Steam, si fa in automatico. Questi sono l'occhiata ai binari, ovest. Ok, vedo che il treno sta partendo. Grazie a tutti per la visione, è tutto, ciao, al prossimo.